Io vado, eh. Ciao. Io vado, eh. Oh, oh, mi dai d'accendere? Non fumo. Dai, fai bravo. Allora, dammi il cinque euro che devo andare più all'autobus. No, levati. Ma come levati? Perché sto dando a me il cinque euro che devo andare più all'autobus. Non mi interessa, sei giovane e ci vai a piedi. Ma cosa a piedi? Ma sai, non abito, abito al fornito. Dai, fai bravo. Non mi toccare. Non mi toccare. Ma che ti tocca? Adesso vedo se c'ho o non mi toccare? Vedi, vedi. Vada. Palle, madonna. Guarda, c'ho venti. Eh, vabbè, c'è farò un bel belito. Tutto, ma questo è fuori del testo. Guarda, c'è farò un belito. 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 Buongiorno Chi è? E' solo il marito di Rosanna che sono venuto a riprendere la macchina Ah, sei il marito di Rosannona Lucio Mosconi, piacere Ivo, piacere Il cognome è Ivo? No, dico il cognome, Ivo il nome Piacere, Ivo, piacere Ah, piacere è il cognome Non avevo capito, scusa Ormai ci ha fatto il calo Allora E allora la macchina Ivo è pronta Ma è una miseria che fa negata che non mi hai fatto fa' però Mi sembra che doveva cambiare Le pasticche dei freni e le lampadine Dei fari davanti, sì, ma quello è stato il mio Ma dimmi una roba Ma te il filtro dell'olio, l'olio Quanto è che non li facevi vedere? Una vita Beh, te l'ho cambiato il filtro, te l'ho cambiato Che era tutto quanto rosicato e già che c'ero Te l'ho rimboccato ancora l'olio Va bene, grazie Chissà dove ti ho messo il manicotto Il manicotto? Eh, ma ricordo dai radiatori Cominciava ad essere tutto illuminato Ho togliato ancora quello lì Era brutto, era anche la stessa condizione della frizione Allora, capirai? La frizione? Ma l'ho cambiata dieci mesi fa Ma quello dipende da come guidi la macchina, no? Ma te non sentivi che te staccava lenta? Che te sbigiava? Ma no, e anche se fosse Mi poteva anche fare una telefonata, no? Adesso quanto mi fa spendere? Eh, raga che te tratto bene, vieni da raga che te fai il conto Vivo Adesso senti lei Che bomba però la macchina Tu hai messo su una batteria La batteria, ma ha cambiato anche la batteria Vivo Quella che c'avevi su non valeva un cazzo Io lo dico per te Fidati un po' Ma come fidati? Lei mi doveva cambiare solamente le pasticche Ma l'ha rifatta tutta Senta, mi dica quant'è che vado via Mi ringrazierai questa faccenda io? Mi ringrazierai Quant'è che te l'avevo detto? 100 120 Massimo Dai, famo 1400 euro e passa la 1400 euro Oh, i terzi cristalli te li favo pagare una cazzata Prova I terzi cristalli, ma chi gliel'ha chiesti i terzi cristalli? Ivo, quelle che c'avevi Era una ciuffega Tanto prima o poi dovevi Senta! Sarò io libero di decidere quando voglio Quando devo cambiare i pezzi? Oppure no E che cazzo? Se te l'avevo in calzatento te li metto su Ma cosa rimette? Cosa rimette? Mi faccia la fattura piuttosto che Già mi ha rovinato la giornata Porco un errore Te perché la fattura... E certo, la scarico Io capirai Te ho detto 1400 euro Perché ero sicuro che non ci facevi niente con la fattura Allora, con la fattura dai Con la fattura Fa beh, fa beh beh Famo... Famo 1700 euro Eh? 1700 euro? Eh va beh dai Mille me le darai adesso 700 euro la settimana Grazie Molto gentile Veramente commosso Per la comprensione Per la disponibilità T'ho fatto un lavoro Ivo dai Che t'ho fatto un lavoro Mi fate il lavoro E dai E dai E dai Su Mi ci dispiace Vedi Vai vieni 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 E non fai con la faccia Dai E dai Che ti ho fatto un lavoro Ciao Se la metta lui Che per ecco Stamattina mi ha detto Ma dai no Che ho le candele Che ti ho fatto un lavoro Che ti ho fatto un lavoro Non c'è